Buonasera dal Pala Tedeschi, è tempo di big match per la 19ª giornata nel campionato di Serie A2 Elite con il GG Teamwear Benevento 5, capolista che ospita la seconda classificata, il Sulmona. Intanto arriva il fischio, parte il match. Pa Italia, gara unica, andrà in diretta su YouTube. Intanto il colpo di testa di Santoro, la parata di Montefalcone, prima chance del match. Sbaglia qui Marlon, quindi Abdala, la respinta di Biancofiore, arriva il primo tiro in porta. Ci prova Luchignas, tiro centrale, respinge Biancofiore e poi la Renoldi alleggerisce per Montefalcone. Rafinha, Renoldi carica al sinistro, la parata di Biancofiore. Il Benevento, parte Rafinha che calcia col destro, deviato, palla messa fuori e quindi Abdala tenta la giocata. Luchignas, Abdala calcia col sinistro vicino all'1-0. 10 era un po' complicato il passaggio di Santoro e quindi ci prova dalla distanza Luchignas. Riprende il gioco con il lancio di Lepadatu che cerca Santoro, che lotta con Rafinha, va via il numero 10 che lo salta, la parata di Montefalcone, poi ancora Santoro, ancora Luchignas, lascia Montefalcone che calcia, palla che resta lì dopo la deviazione di Abdala. Allora alla fine Renoldi cerca e trova Abdala, sovrapposizione dello stesso Renoldi, va via Abdala, la sterzata di Abdala e poi sbaglia. Che azione, che giocata del numero 10 che poi sbaglia di fatto. Parte Renoldi col sinistro, la parata e poi Caruso non riesce nel tap-in, si salva il Sulmona, bravo Berardi, non c'è fallo, riparte Picco, palla che passa a Nicolodi, l'uscita di Montefalcone che poi sbaglia. Marlon cerca il destro sul fondo, Abdala, Rafinha, palla che lambisce il palo, lancio di Berardi, arriva la sirena e 0-0 al riposo tra il fischio di Copat. Attenzione alla conclusione da parte di Nicolodi che ha incrociato, lancio di Montefalcone, colpo di testa di Sosa che anticipa Luchignas, poi Renoldi, Luchignas, la palla è per Abdala che entra in area, la parata di Biancofiore che è rientrato tra i pali. Abdala per Renoldi, la deviazione, parte lo stesso numero 27 col destro e trova l'angolo e il vantaggio. Rafinha Rizzi fa 1-0 e fa esplodere il Pala Tedeschi con il suo 9° gol in stagione. Destro molto violento, Biancofiore forse non l'ha vista partire, la palla si è insaccata per il vantaggio del Benevento con la firma solita. Attenzione intanto al destro ancora di Rafinha, tanto Luchignas sul fondo, Sosa, attenzione alla parata di Montefalcone sulla conclusione di Di Matteo. Sosa, Lepadatu, Nicolodi sbaglia, Abdala, gran parata di Biancofiore e poi Renoldi. Intanto ci prova Marlon, la respinta di Montefalcone sul primo palo, ancora Marlon, palla sul secondo palo, Renoldi chiude, poi Montefalcone va lungo da Volonnino che ci prova di testa, vantaggio Nicolodi, palla che resta lì, Renoldi alla fine mette fuori, corre Volonnino che è in vantaggio, calcia col destro sul fondo, poi torna sui suoi passi. Sosa si accentra, apre il destro, lontano dalla porta di Montefalcone. Montefalcone pronto al lancio, poi tira, palla che resta lì e Caruso sbaglia sotto porta col sinistro. Crescenzo lotta con Marlon, la palla resta lì, Santoro poi sbaglia l'appoggio e riparte Caruso, Rafinha, Volonnino. Non salta Nicolodi, occhio alla transizione del Sulmona, Nicolodi, Montefalcone risponde presente, Marlon prova il destro, Montefalcone sul primo palo, ora rientra Biancofiore, lancio di Montefalcone, colpo di testa di Sosa, la tocca Marlon, ci arriva Santoro, ancora Marlon
che apre il destro. Sul fondo ci ha provato il 77, destro molto velenoso. Non ragiona il Sulmona, Santoro, Sosa, palla che passa e Nicolodi si divora l'1-1. Che occasione! Stato sul fondo la palla davvero di un nulla fuori. Luchignas, Bolognino avanza, si accentra Bolognino, la parata di Biancofiore, la parata di Montefalcone sulla conclusione. Lancio di Biancofiore in avanti, la tiene Santoro che si gira su Rafinha, ancora Santoro, Montefalcone, paratissima. Alla 3 secondi dal termine la partita finisce qui, vince il Benevento 5 che batte 1-0 il Sulmona grazie al gol di Rafinha Rizzi.